fantastico, la città è fantastica, la gente è fantastica, gli altri artisti in gara sono fantastici. Guarda, siamo saliti su quel palco con la precisa intenzione di portare soltanto noi stessi, nel bene e nel male. La canzone ci rappresenta, noi siamo un po' i Ringo Starr di questo Sanremo. Successo è una parola molto difficile perché è come avere una bomba tra le mani e ti può scoppiare da un momento all'altro, quindi successo non è la parola che userei. Sicuramente siamo piaciuti, o meglio la classifica lo dice, non devo dirlo io, e per questo appunto ringraziamo tutti coloro che ne sono causa. E no, non ce l'aspettavamo, però, nel senso che arrivare ad una manifestazione che ha una storia di 70 anni, che vuol dire tradizione, e che insomma rappresenta la musica da così tanti anni, arrivare come novellini a 25 anni e riuscire a ottenere questi risultati è una cosa non da poco. Infatti siamo al settimo cielo. Ringo Starr è l'immagine centrale del nostro brano ed è una metafora che abbiamo scelto per raccontare un po' la storia di tutte quelle persone che, pur essendo in un grande progetto e avendo magari successo nella vita, non sono quelli più visibili. È una sorta di inno alle seconde linee, a quelli che stanno un pochino nell'ombra, cioè fondamentalmente a tutte quante le persone di questo pianeta, perché tutti quanti noi una volta o l'altra ci siamo sentiti un po' Ringo Starr. Un eventuale ingresso in podio come lo vedi? Come un onore meraviglioso e fantastico.